RESTRAZIONE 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 Bravo, non fate entrare nessuno, non ci sono per nessuno Va bene, capito? Sì Non ci siamo Non voglio essere disturbato Oggi fa pure cosa Ecco Andiamo, no? Ecco Il biglietto addosso Eccomi, pronto Pillo un sistema Sistema I freschi Questo sabato me lo sento Pure io, un po' di no Pure io Me lo sento L'anima che lo sento Ehi Ehi Ecco Ecco Gesù Sono così pazzi Ecco che Non si può giocare Ecco che questo gioco di attanaglio Perché ci Ci sono delle cose diaboliche Però